Incontriamo l'assessore Ornello Teso per parlare della Fiera del Rosario che si terrà il prossimo mese a San Donà. Ci svegli un po' le novità di quest'anno. Innanzitutto la data, perché andiamo un po' più in là di quelli che sono i primissimi giorni di ottobre. Quest'anno ci sarà l'inaugurazione della fiera campionaria il venerdì 5 alle 19:30, per proseguire poi sabato 6, domenica 7 e lunedì 8. E già questa è la prima novità. Per quanto riguarda la Fiera del Rosario in piazza, ci aspettiamo come al solito le oltre 400 bancarelle. Ci sarà di nuovo finalmente Piazza Indipendenza aperta, dove si svolgerà il mercatino dell'antiquariato e degli hobbisti. Nel rinnovato parcheggio Bergamin abbiamo intenzione di fare una grande esposizione di piante, fiori un po' meno, ma soprattutto piante da vivaisti importanti, proprio per far sì che venga valorizzata questa nuova opera che abbiamo appena inaugurato. Avremo un piccolo problema in via Ancilotto all'altezza del Cinema Teatro Astra, perché stiamo facendo i lavori di costruzione del nuovo teatro e dovremo un po' spostare alcune bancarelle, ma lo faremo fra la rotonda di Piazza 4 Novembre, via Jesolo e poi dietro il municipio, anche per dare un po' una continuità. Un'altra, non è una novità, ma ci saranno serate musicali. Mi preme sottolineare che venerdì 5 avremo qui a San Donà i Fancoff, è una band musicale che suona per strada, c'era 2 anni fa, ha avuto un buon riscontro, ma non come ci aspettavamo, forse perché è stata poco pubblicizzata. Quest'anno vorremmo dare più spazio alla pubblicità perché lo meritano e perché sono costantemente in TV. È una street band delle più importanti, per cui ci preme pubblicizzarla. Ci sarà poi la fiera campionaria con la rassegna dell'artigianato, del commercio. Quest'anno ci saranno novità con una rassegna delle cantine sociali del territorio, prendendo spunto da un consorzio che si è appena formato, uno dei più importanti e più numerosi in assoluto, che comprende appunto le cantine sociali, la strada dei vini del Piave, Vison Plamaggiore. Faremo una rassegna di queste cantine sociali con assaggi, con vendita di prodotti, abbineremo 2 banchi di formaggi, 2 banchi di salumi per chiudere un po' il cerchio e per tenere viva quella che è la nostra tradizione, i prodotti che derivano dall'agricoltura. L'unica preoccupazione che abbiamo è che, essendo già verso la fine della prima settimana di ottobre, il tempo non sia così bello come l'anno scorso. Se c'è bel tempo, il successo è assicurato. Auguriamoci che sia così. Insomma, sino ad ora è andato sempre tutto bene. Speriamo che anche questa edizione abbia il conforto del tempo. Sì, come diceva lei, è un appuntamento che merita di essere rinnovato perché riscuote sempre molto successo. Beh, è la festa per eccellenza, è l'appuntamento per eccellenza di San Donà, lo aspettano i cittadini, lo aspettano tutte le attività commerciali del centro, perché insomma vede la presenza in 2 giorni di oltre 200.000 persone. Benissimo, vi aspettiamo alla Fiera del Rosario a San Donà dal 5 all'8 ottobre e grazie all'assessore Ornello Teso per essere stato con noi. Grazie a voi e ci vediamo durante la Fiera del Rosario. Grazie.